Amaro Vecchia Romana! Bevi adesso Amaro, gli mortacci tua! Dalle antiche bettole di Trastevere arriva Amaro Vecchia Romana. Pleonia, potresti gentilmente portarci una Vecchia Romana? Grazie. Eoh, a manica dei strozzi! Bevi adesso Amaro, siti e muti! E va a fa' culo! Per un'atmosfera romantica. Che mi viene? Due Vecchia Romana, grazie. Arrivano subito. Subito. E bevete Stamaro, a fio de'na mignotta, così li ammolli pure. Na bella sbotta! I mortacci vostra! Vaffanculo! Amaro Vecchia Romana! E bevete Stamaro e non rompere i coglioni!